Fra cinque anni Fra cinque anni? Noi pensavamo di diventare famosi un po' prima Tipo stasera stessa Ragazzi, nel nostro mondo il successo non arriva subito E quelli del gruppo i disastri allora? Hanno la nostra età Il cantante faceva i vagiti a tempo di rock quando era in fasce E il bassista ha imparato prima a suonare e poi a camminare E il batterista come ha fatto? Non azzecca mai il tempo Come ci ha riuscito? La società discografica è di suo padre Improvateci fra cinque anni, vi saluto Perché non compri una società discografica? Tu continua a fare pratica Mickey, quando vedi Bruce Springsteen Digli che mi rimandi quel fular che mi ha chiesto in prestito, per favore Ragazzi, capisco che siate delusi Ma come vi ho detto non è facile diventare famosi Dovete lavorare duro per farvi le ossa Per me la vostra canzone era molto carina Sì, anche per me è così orecchiabile Dear baby, baby, baby I love you Yeah Niente male, eh? Riprovaci fra cinque anni, ragazzo Ti saluto Ti ha fatto male, Ted? Chi è Ted? Oh She's a small, small wonder A girl like other girls She's a miracle And I grant you She'll enchant you at her sight She's a small wonder A girl like other girls She's a miracle And I grant you A girl like other girls And I grant you Or me